Allora, adesso abbiamo tre ragazzi Non sono Albertino, non sono il DJ Albertino Grande Albo, mi hai preso di sorpresa Le discoteche non sono ancora aperte a questo Come ci divertiamo qua al Gilez, Alba Ma che Gilez? Non è Gilez? Nelic, tu lo vede da dietro, entra e divestito Gilez Sono venuto qua al Gilez apposta, fratello, per raccontartelo Oh, sono fatto un weekend a Barcellona con One Night Spettacolo, Alba, siamo andati in un locale di tendenza alternativo Di tendenza, locale alternativo Ho capito, un locale di tendenza alternativo No, lo conosci? Ma c'è un grande fratello, ma li conosci tutti È un grande, oh Allora, fratello, andiamo subito al privé Nel privé? No, andiamo davanti al privé, vado dalla PR del privé E gli faccio, oh, fratella Fratella, perché... Ce l'hai un tavolo per due? E lei mi fa, abbiamo tutti i tavoli che vuoi Nooo È un tavolo anche io Ma vabbè, ci credo che abbia i tavoli Ne hanno tantissimi i tavoli, ma da montare ce li hanno i tavoli però Con la brugola, hai presente? Ti danno il paccone Abba, per fortuna siamo usciti, oh Abba Ah, capita adesso Anch'io Anche Oh, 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 oh Eh, oh, oh Allora siamo usciti, fratello Ah, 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 ah Va bene A, ah, ah, ah Ah Cuestlusive Eh, spaccava già così Figurati dopo tu Allora Ti sono caduti gli occhiali Nooo Nooo Bisogna su e disatto piccolini cosa vi ho fatto Cosa vi ho fatto che ha i miei Quelli Mi ho fatto male Ma non si sono neanche arrivati Ma tirati su dai Ma tirati su Tirati su Oh Alba Allora Alba Per fare il figo sai cosa ho fatto Ho portato One Night al mio gioco preferito Quando? Il pugno magico Quello che devi dare il pugno Più forte lo dai Spettacolo Allora arrivo lì Metto il soldo Cargo il pugno Sve One Night Guarda il punteggio Guarda là Presa Testimone al frattempo E non perché mi confondo Perché c'è il cappello dello stesso colore del pallone Oh comunque Alba Tre giorni a Barcellona Spettacolo fratello Spettacolo Ho tre giorni a ballare Eh che ah Eh che ah Eh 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 Mai dormire Mai Mai Alla fine prendo l'aereo Ho tutto il viaggio a dormire Arriva a Milano Linate Scendo Nooo Ma io ero andato in macchina Ma no Hai lasciato la macchina a Barcellona E stiamolo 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 Eccovi ancora qui